Sono felice di venire a vivere con te, mamma. Ho sempre sognato questo giorno. Anche il più bello dei sogni. Ancora qui! Benvenuta a casa, Fedy! Può trasformarsi... Lasciami stare! ...nel peggior incubo. Per favore, baciami! Perché non sei normale? Sono sicura che lei si sia già stancata di te. Vieni a prendermi! Per il ciclo, sessioni pericolose. Fa impressione. Sarai sempre la mia bambina. Martedì in prima serata. Sulla 5.